Grazie No, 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 no. Proppo tempo. Dai, stavo andando così bene. No, quello no. No, sono abbastanza stanco. Quello no. Non devo saltare lì. Oppure lo faccio per diminuire il tempo. Che cos'era quello? Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Il timer scatta appena esce il primo versante. Il timer scatta appena esce il primo versante. Sì. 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 Sììììììì! Verогда he spav�ati con sci-auton! Non sono lato che? grazie grazie oh mio dio